a cuore la gara è finita la pesta è una piccissima bracca è un piombo è quasi una prova speciale di Urelli però me li sarei mamma mia spiva i ragazzi ora dietro vieno a capata un po' di nozze un po' di nozze che brutta scena noia a questo grazie a tutti